No, oggi donne insieme tra di noi Oggi donne insieme tra di noi È il programma femminile Oggi donne insieme tra di noi Oggi donne insieme tra di noi Ben ritrovata amiche Con l'appuntamento che soddisfa la vostra voglia di rosa Di rosa? Che espressione orrenda Io saluto tutte le donne presenti qui al Paladonna Ma non c'è il Paladonna Pensate che alcune di loro sono venute stamattina Ci sono alzate all'alba Sono partite con il pullman per vedere live Oggi donne insieme tra di noi È un programma per le... E balla, ma perché balla? Wow, sì, va bene Allora vado subito a salutare la nostra ospite di oggi La dottoressa Bella Valle È sempre la stessa Eh sì Ah, ah, non si sente Diceva, diceva No, la ringraziavo Grazie dell'invito Allora dottoressa Io capisco che lei in quanto podologa Usi le sue competenze nel vestirsi però In che senso, scusa? No, mi sembra che si sia vestita coi piedi oggi No, ma si scherza Si fa per scherzare Però dottoressa va bene la parità di genere Va bene le quote femminili Va bene tutti questi nostri piccoli capricci Però, però L'azzurro è il colore dei maschi Giusto? Ma questi sono dei misteri Una banalità Allora dottoressa Le va che facciamo una di quelle rubriche Che piacciono tanto a noi femmine Quali storie? Che le rifacciamo il look La rendiamo più donna Le va? Volentieri Ogni puntale Si accomodi Si accomodi Dietro le quinte Che ci sono i nostri stili La manda via a cambiarsi Allora io donne ne approfitto per inaugurare una nuova rubrica Sì Nuovissima Licia vi insegna un ballo moderno Che tutte le donne potete fare a casa, in ufficio, a messa Insomma, dove vi pare Lei pensa che le donne ballino e basta Ecco, sento i ragazzi della redazione qui a fianco Che fremono Perché anche loro vogliono seguire il mio tutorial Potete farlo, ragazze Allora, chiamiamo il mio corpo di ballo Le pantere rosa Ah, le pantere rosa Wow, ma che belle che siete Le pantere rosa a me piacciono particolarmente Siete stupende? Siete pronte? Siete pronte? Va bene Si sono addormentate Non importa Vi sveglio io Perché questo nuovo, nuovo ballo si chiama Mambo number five Ah, proprio il nuovo Che tradotto è Mambo numero five No I pantere rosa Davvero molto semplice Guardate qua, ci siete? Allora De, si, de Si, de, si Veloce De, si, de Si, de, si Mi sembra tutto chiaro Ci siamo? Questo pezzo Proviamolo con la musica Le pantere lo fanno meglio però Dai ragazzi Grazie a te Bella roba vecchia Piazza Piazza Licia Rollè Licia Cosa da femmina No Cosa da femmina Cosa da femmina È veramente un cambiamento È veramente un cambiamento incredibile Da così a così Ma no Ma come si sente? È come mi sento molto più femmina Ma la sta pure ringraziando Ma no Posso dirle che in effetti il rosa è un colore che le si addice molto di più Certo, sono femmina E io avrei un altro consiglio da darle per esaltare la sua femminilità Sono curiosissima Guardi che questo consiglio vale oro No, ancora Tu che l'ingresso delle pantere rosa è sempre Cosa fa? Licia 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 Per tutte quelle donne che vogliono stare al passo quei tempi Sì Ma che nel frattempo stanno però nel loro posto Come nel loro posto? E senza evagerare troppo Come nel loro posto? Ma no Non so se sarò all'altezza ma ci provo molto volentieri Grazie Questo è un salto nel medioevo Farà un lavoro eccellente Perché noi donne abbiamo una forza incredibile Sì E non ci facciamo certo spaventare di fronte a polsi e colletti No Giusto? Ma la messa a stirare? È una fotologa Ma noi vi lasciamo con un documentario incredibile Hulk Una di noi La storia di questo Incredibile personaggio che si è battuto fino all'ultimo Per le taglie extra larghe Ma è assurdo Io le pantere rosa le voglio Le voglio accanto alle pantere rosa Oggi vanno insieme Tante noci vanno insieme Oggi vanno insieme Tra di noi Ciao ragazzi Ciao pantere